Ligia Virtus non concede sconti nemmeno al Licata che dal Contres Barone piega per 5-1, centrando così la terza vittoria di fila, la quarta nelle ultime 5 gare giocate e portandosi adesso a più 10 sulla zona play-out. La formazione giallorossa parte subito forte trovando il vantaggio dopo 7 minuti con Bonavita che direttamente da calcio piazzato supera Ciocco Kama spianando i suoi la strada verso la vittoria. Per il classe 2004 si tratta della prima rete in campionato. Il numero 4 giallorosso concede il bis al 32esimo quando con un tiro da 30 metri sorprende l'estremo avversario firmando così la sua doppietta di giornata. L'11 barcellonese non si ferma trovando 7 minuti più tardi anche il tris con Gambino, bravo a capitalizzare al meglio l'invito di Carullo per il gol del 3-0 e che gli vale come secondo sigillo consecutivo in maglia giallorossa. Il Licata prova a venire fuori dal guscio ma il tentativo al 43esimo dei giallo-blu non crea patemi a Belmonte. Nella ripresa però Ligia Virtus si riporta in avanti e dopo 3 minuti Bonavita sfiora la tripletta di giornata con un sinistro dal limite che non trova la porta per questioni di centimetri. Bersaglio che i barcellonesi centrano comunque all'81esimo quando Calafiore con un preciso diagonale mancino dal limite batte Ciocco Kama facendo così Ligia Virtus 4, Licata 0 e per Calafiore si tratta della quarta rete in campionato. Gli ospiti hanno comunque un sussulto d'orgoglio e dopo un tentativo finito di poco alto sulla traversa i gialloblu accorciano le distanze al minuto 89 con Tuzai che di testa mette alle spalle del portiere il gol dell'1-4, ma 60 secondi dopo Ligia Virtus ristabilisce le distanze grazie a Balsano che da pochi passi mette in rete fissando il punteggio sul definitivo 5-1 per i giallorossi, mentre per il classe 2006 è la prima firma con la maglia egeana. Con questo successo il sesto casalingo, nono complessivo in campionato, Ligia Virtus sale in classifica a quota 33 punti e si porta in settima posizione, mentre il Licata rimane fermo a 19 al terzultimo posto.